Eccolo! Ciao Pietruzzo! Così non ti vedo! Lui si è sistemato al fresco! Se vi mettete vicino vi faccio qualcosa! Ecco! Prova con lo squeak! Guardate per il camion! Pietruzzo! Si è sistemato di nuovo! Guardalo! Sto alzando le orecchie perché senti i trattori! Ciao! Ciao amore! Tu sei bello! E tu sei troppo bello! Vuoi dare la zappina? Zappina! Zappina! Vuoi dare la zappa? Sì! Che c'è? Ti davo a essere il fiocchettino! Adesso lo togliamo! Sì! Lo togliamo! Ciao amore! Che c'è? Imma! La signorina! Eccola! Vieni qua! Vieni, vieni! Ciao amore! Però spostiamoci da qua! Eh vabbè! Non si vede! Tu sei sempre in primo piano! Fammi vedere anche la mogliettina! La mogliettina! Siamo anche lui! Aspetta tu! Sei sempre in mezzo! Vieni qua! Vieni qua! Vieni qua! Ciao amore! Ciao amore! Ciao! Con quella cotina! Perché se suonano di tamburo! Sì! Tamburo! Ciao! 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 Eccolo! Ciao! Ciao! Ciao!